Formica Orso Bär Gatto Cane Thun Cane Thun Cane Thun Cane Thun Mukta Co Mukta Co Mukta Co Mukta Co Volpe Rev Volpe Rev Volpe Rev Rana Frø Rana Frø Rana Frø Cavallo Hest Cavallo Hest Cavallo Hest Leone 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 Topo Mousse Topo Mousse Topo Mousse Topo Mousse Formica Mûr Formica Mûr Mousse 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 öz A Mousse You C shoes 発 Fra Vi Chill Hest Cavallo Hest Leone Løve Leone Løve Toppo Mus Toppo Mus Maiale Svim Maiale Svim Maiale Svim Maiale Svim Cucciolo Tunevelp Cucciolo Tunevelp Cucciolo Tunevelp Cucciolo Tunevelp Coniglio Knig Coniglio Canig Coniglio Canig Coniglio Canig Aula Clæseværelse Aula Clæseværelse Aula Clæseværelse Clæseværelse Libro Bistil Libro Bistil Libro Bistil Libro Bistil Definitir Orologio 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 scrivania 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 porta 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 pagamento etage pagamento etage pagamento etage pavimento etage fiore blomst fiore blomst fiore blomst fiore blomst maiale svin maiale svin guzzolo et hunevalp guzzolo et hunevalp coniglio kenii coniglio kenii aula clésveals aula clésveals libro Pistil libro Pistil Orologio UR Orologio UR Scrivonia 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 Porta D'or Porta D'or Pagimento Etage Pagimento Etage Fiore Blomst Fiore Blomst Amico Ven Amico Ven Amico Ven Amico Ven Lezione Lecce Lezione Lecce Lezione Lecce Lezione Lecce Gesso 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 Aluno Studerne Aluno Studerne Aluno Studerne Aluno Studerne Segu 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 Stol Segu Stol Segu Stol Lecce Lecce Leku Snel Mano, hol, gamba, ping, gamba, ping, gamba, ping, gamba, ping, gamba, ping, piede, fall, piede, fall, viso, ensigt, viso, ensigt, viso, ensigt, viso, ensigt, viso, ensigt, amico, win, amico, win, lezione, lex, lex, gesso, crit, gesso, crit, alumno, Studerende, allunno, studerende, sedia, stål, sedia, stål, corpo, lem, corpo, lem, mano, hon, mano, hon. Gamba, pin, gamba, pin, piede, fuld, piede, fuld, viso, ensigt, viso, ensigt, occhio, oi, occhio. Oio, occhio, oi, occhio, oi, naso, nis, naso, nis, naso, nis, naso, nis. Orecchio, oi, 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 occhio. Bucca Mùn Bucca Mùn Bucca Mùn Bucca Mùn Collo Health Collo Health Collo Health Cibo Mùn Cibo Mùn Cibo Mùn Cibo Mùn Mùn Bucca Mùn Bucca Manzo Puff Puff Pane Brun Pane Brun Pane Slick Caramella Slick Caramella Slick Pollo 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 Cooling Pollo Cooling Pollo Cooling Occhio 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 Mùn Pollo Occhio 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 Med Cibo Med Manzo Buf Manzo Buf Pane Brud Pane Brud Caramella Slick Caramella Slick Bollo Cooling Bollo Cooling Uavo Ic Uavo Ic Uavo Ic Uavo Ic Pische Fisk Pische Fisk Pische Fisk Pische Fisk Marmelade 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 Patata. Cacciofel. Patata. Patata. Cacciofel. Patata. Cacciofel. Riso. Vexp giallo. Vexp giallo. Riso. lìs zucchero soga zucchero soga zucchero soga zucchero soga acqua ven acqua ven acqua ven latte milk latte milk latte milk latte milk latte aperto open aperto open aperto open aperto open vicino tit vicino tit vicino tit vicino tit uovo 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 Cacciofel Riso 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 Zucchero Soga Zucchero Soga Acqua Ven Acqua Ven Latte Milch Latte Milch Aperto Open Aperto Open Vicino Zit Vicino Zit Venire Come Venire Come Venire Come Venire Come Partire Co Partire Co Guarda Si Guarda Si Guarda Si Guarda Si Vedere Si Vedere Si Vedere Si Vedere Si Ascolta Lut Lut Ascolta Lut Ascolta Lut Ascolta Lut Dire Si Dire Si Dire Si Dire Si Raccontare Focci Raccontare Focci Raccontare Focci Raccontare Focci Sedersi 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 Stare in piedi Sto Stare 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 in piedi Sto Inizio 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 Begin. Inizio. Begin. Venire. Come. Venire. Come. Partire. Go. Partire. Go. Guarda. See. Guarda. See. Vedere. See. Vedere. See. Ascolta. Luce. Ascolta. Luce. Dire. See. Dire. Sì. Raccontare. Fotel. Raccontare. Fotel. Sedersi. Sed. Sedersi. Sed. Stare in piedi. Stå. Stare in piedi. Stå. Inizio. Begin. Begin. Inizio. Begin. Chiamata. Opcad. Chiamata. Opcad. Chiamata. Opcad. Chiamata. Opcad. Fare. Go. Fare. Fare. G. Fare. G. Fare. G. Fare. G. Aiuto. Il. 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 conoscere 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 arrendere lehu arrendere leu rendere leu dado c'è anino dado c'è anino dado c'è anino dado c'è anino bollire coe bollire coe bollire coe bollire coe infornare pe infornare pe infornare pe infornare pe e friggere steve friggere steve friggere steve friggere steve volere force volere chiamata fare che fare che aiuto help aiuto help conoscere conoscere arrendere leu arrendere leu dado ceanino dado ceanino bollire co bollire co infornare pe infornare pe friggere steve steve volere believe volere believe avere co avere co avere co avere co acquistare cube acquistare cube acquistare cube acquistare cube camminare co camminare co camminare co camminare leu leu correre leu saltare hope saltare hope saltare hope danza dance danza dance danza dance danza danza giocare spille giocare spille giocare Spelle, giocare, spelle, catturare, fangst, catturare, fangst, catturare, fangst, catturare, fangst, cantare, catturare, fangst, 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 catturare Swim Avere Toh Avere Toh Acquistare Cube Acquistare Cube Camminare Go Camminare Go Correre Loop Correre Loop Saltare Hop Saltare Hop Danza Dance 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 Giocare Spelle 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 Catturare Fangst Catturare Fangst Cantare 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 Notare Notare Swim Notare Swim Taglio Schia Schia Taglio Taglio Schia Taglio Taglio Schia Disegnare Taglio Tana Tana Taglio Man McNamar Taglio I Ro Agree Toccare Rorved Toccare Rorved Piansere Skrig Piansere Skrig Piansere Skrig Piansere Skrig Piace SYNSKOTO Piace SYNSKOTO Piace SYNSKOTO Piace SYNSKOTO Grazie CACI Grazie CACI Grazie CACI CACI Incontrare M Incontrare M Incontrare M Incontrare M Lavaggio VESC Lavaggio VESC Lavaggio VESC INDOSSARE VESC INDOSSARE HEVPO INDOSSARE HEVPO INDOSSARE HEVPO INDOSSARE HEVPO VOLARE FLUIV VOLARE FLUIV VOLARE FLUIV VOLARE FLUIV TALJO SKERE TALJO SKERE DISSEÑARE TEGNE DISSEÑARE TEGNE TOCARE TOCARE RØRVED TOCARE RØRVED PIANZERE SKRI PIANZERE SKRI PIACE SKRI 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 INCONTRARE M INCONTRARE M LAVADZO VESCH LAVADZO VESCH INDOSSARE HEVPO INDOSSARE HEVPO VOLARE FLUIV VOLARE FLUIV ASPETTARE WIND ASPETTARE WIND ASPETTARE WIND ASPETTARE WIND FERMARE HALL UP FERMARE HALL UP FERMARE HALL UP FERMARE morire tu cravatta bene cravatta bene cravatta bene cravatta bene vivere direkte vivere direkte vivere direkte vivere direkte dopo efter dopo efter dopo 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 efter ancora ancora iken ancora iken ancora iken iken di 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 vu di vu di vu iken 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 Presto. Tidli. Aspettare. Vente. Aspettare. Vente. Fermare. Hold up. Fermare. Hold up. Morire. Dio. Morire. Dio. Cravatta. Bene. Cravatta. Bene. Vivere. Direkte. Vivere. Direkte. Dopo. Efter. Dopo. Efter. Ancora. Igen. Ancora. Igen. Di. V. Di. V. Giù. N. Giù. N. Presto. Zili. Presto. Zili. Adesso. Nu. Adesso. Nu. Adesso. Nu. Adesso. Nu. Su. Su. U. Su. Su. U. Molto. Mal. Molto. Mal. Molto. Mal. Mal. Molto. Mal. Quando. Bono. Quando. Bono. Quando. Bono. Quando. Bono. Neve. Neve. Wo. Neve. Po. A. Po. A. Po. A. Po. Nille. I. Nel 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 Sopra Po Sopra Po Sopra Po Sopra Po Contento Lugali Contento Lugali Contento Lugali Contento Lugali Simpatico Pe Simpatico Pe Simpatico Pe simpatico adesso adesso su su molto mal molto mal quando bono quando bono dove vo dove vo a può a può nel i nel i sopra può sopra può contento luggali contento luggali simpatico pe simpatico pe freddo cord freddo cord freddo cord freddo cord c caldo c caldo c caldo c caldo c dolce sud dolce sud dolce sud dolce sud grande stor grande grande stor piccolo lille piccolo lille piccolo lille pulito regn pulito regn pulito regn pulito regn sporco snaus sporco snaus sporco snaus sporco snaus asciutto siè chi chi assiutto chi chi bay any o they che voi bagnato voi bagnato voi veloce puoi veloce puoi veloce puoi veloce puoi veloce puoi freddo cold freddo cold caldo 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 dulce sud dulce sud grande stor grande stor piccolo lille piccolo lille pulito rin pulito rin sporco snavse sporco snavse asciutto tør asciutto tør bagnato vood bagnato vood veloce puoi veloce puoi lento lansom lento lansom lento lansom lento lansom bene gott bene gott bene gott male tolì male tolì male tolì male tolì difficile difficile hot difficile hot difficile hot difficile hot facile let facile let't facile let jej facile let alto basso lungo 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 corto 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 vecchio calme vecchio calme vecchio calme calme lento langsom lento langsom bene got bene got male toli male toli difficile hot difficile hot facile let facile let alto poi alto poi basso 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 lau lungo la lungo lang corto vecchio giovane giovane povero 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 fatti ricco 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 faro colore faro verde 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 grøn rosso rosso grøn rosso grøn rosso grøn rosso grøn blø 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 animale dyr animale dyr giovane animale giovane u giovane u giovane lø frere lø i giovane lø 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 Farve Verde Grøn Verde Grøn Rosso Rød Rosso Rød Giallo Gul Giallo Gul Nero Sort Nero Sort Blu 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 Animale Dyr Animale Dyr Delfino Delfin Delfino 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 Delfin Elefante Elefant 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 Cabra Capra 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 Miranda Hanegra Serpente Il petto Spalla Spalla Dito del piede To Dente Tan Dente Tan Dente Tan Dente Tan Delfino Delfino Delfin Elefante Elefant Elefante Elefant Cabra G Cabra G Hanedra E Hanedra E Serpente Slange Serpente Slange Il petto Bryst Il petto Bryst Spalla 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 Pollice Tommelfinger Pollice Tommelfinger Dito del piede Toh Dito del piede Toh Dente Cent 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 Stomaco Meu Stomaco Meu Stomaco Meu Stomaco Meu Tommel Cinnocchio Itens Genocchio Nira Poss tired Ginnocchio Tommel Gu Axel Otta Tommel Ginnocchio c'pey, gomito, el pu, gomito, el pu, gomito, el pu, medico, li, medico, li, medico, li, medico, li, infermiera, am, infermiera, am, infermiera, am, dentista, c'en li, dentista, c'en li, dentista, c'en li, dentista, c'en li, insegnante, lio, insegnante, lio, insegnante, lio, poliziotto, pulicimen, poliziotto, pulicimen, poliziotto, pulicimen, pompiere, panme, pompiere, panme, pompiere, panme, stomaco, mio, stomaco, mio, ginocchio, kni, ginocchio, kni, indietro, c'pey, indietro, c'pey, gomito, el pu, gomito, el pu, medico, li, medico, li, infermiera, am, infermiera, am, dentista, c'en li, dentista, c'en li, dentista, c'en li, insegnante, lio, insegnante, lio, poliziotto, pulicimen, poliziotto, pulicimen, pompiere, panme, pompiere, panme, famiglia, famiglia padre fo padre fo padre fo padre fo madre mor madre mor madre mor madre mor genitori fo el fo genitori fo el fo genitori fo el genitori forældre nanna farfar nanna farfar nanna farfar nanna farfar nanna bestemor nanna bestemor filje data filje data filje data fil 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 Famiglie Padre For Padre For Madre Mor Madre Mor Genitori Foräldre Genitori Foräldre Nonno Farfar Nonno Farfar Nonno Bestemor Nonno Bestemor Filje Datta Filje Datta Filjo Søn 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 Sia Tend Sia Tend Sio Onge Onge Sio Onge Nipote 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 Neve Fornitura Fornitura Scolastica Skoleforsyning Fornitura Scolastica Skoleforsyning Borsa Borsa Taske Taske Borsa Taske Borsa Borsa Taske Matita Bluet Matita Bluet Matita Bluet Matita Bluet Righello Lineel Righello Lineel Righello Lineel Righello Lineel Astuccio Pinelhus Astuccio Pinelhus Astuccio Pinelhus Gomma per cancellare Veskeleder Gomma per cancellare Veskeleder Gomma per cancellare Veskeleder Gomma per cancellare Veskeleder Taquino Nodesbog Taquino Nodesbog Taquino Nodesbog Taquino Nodesbog Forbici Sax Forbici Sax Forbici Sax Forbici Sax Colla Lim Kolla Lim Kolla Lim Kolla Lim Nipote Niveau Nipote Niveau Fornitura scolastica Skole Fornitura scolastica Skoleforsyning Borsa Taske Borsa Taske Matita Blyant Matita Blyant Rigello Lineel Rigello Lineel Astuccio Penelhus Astuccio Penelhus Gomma per cancellare Veskeleder Gomma per cancellare Veskeleder Taquino Nodesbog Taquino Nodesbog Forbici Sax Forbici Sax Colla Lean Colla Lean Prima colazione Montmel Prima colazione Montmel Prima colazione Montmel Prima colazione Montmel Pranzo Progost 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 Branzo Progost Branzo Progost TÄNer TÄNNER Maiale Svinekod Bebe Peber Bebe Peber Bebe Peber Bebe Peber Verdura Grønsag Verdura Grønsag Verdura Grønsag Verdura Grønsag Forchetta Gaffel Forchetta Gaffel Forchetta Gaffel Forchetta Gaffel Koltello Kniv Coltello Kniv Coltello Kniv Coltello Kniv Piatto Plød Piatto Plød Piatto Plød Piatto Plød Tænder Tænder Aftensmad Tænder Aftensmad Cucina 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 Maiale Svineköd Maiale Svineköd Pepe Peber Pepe Peber Verdura Grönsag Verdura Grönsag Forchetta Gaffel Forchetta Gaffel Coltello Kniv Coltello Kniv Piatto Plæde Piatto Plæde Abiti Coi Abiti Coi Abiti Coi Abiti Coi St Becca C Anime Stivali Stile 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 giacca pantaloni pantaloni sko gunda nederdi gunda nederdi gunda nederdi gunda nederdi calzini soco calzini soco calzini soco camicia scu camicia scu camicia scu camicia schiore gli sport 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 abiti abiti coi abiti coi calzini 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 jacca calziga calzini calzini seduldu camicia schiord gli sport sport gli sport sport bicicletta sucle bicicletta sucle bicicletta sucle bicicletta sucle calcio fudbold calcio fudbold calcio fudbold calcio fudbold studia on osuelse studia on osuelse studia on osuelse studia Ondersøgelse Arrivo Ankomme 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 Finire Afslut Finire Afslut Finire Afslut Finire Afslut Punto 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 Insegnare Onervisor Insegnare Onervisor Insegnare Onervisor Insegnare Onervisor Imparare Lia Imparare Lia Imparare Lia Imparare Lia Chiedere Spau Chiedere Spau Risposta Spau Risposta Sva Risposta Sva Risposta Sva Bicicletta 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 Cykel Calto Fodbold Calto Fodbold Studia Studia Onervisor Studia Onervisor Arrivo Arrivo Ankom Ankom Finire Afslut Finire Afslut Punto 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 Insegnare Onervisor Insegnare Onervisor Imparare Lia Imparare Lia Chiedere Spau Chiedere Spau Risposta Sva Risposta Sva Leggere Les Leggere Les Leggere Les Leggere Les Parlare C'è Parlare C'è Parlare C'è Scrivi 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 Pensare T'Ä T'Ä Pensare T'Ä Pensare T'Ä Pensare T'Ä Capire Fostou Capire Fostou Capire Fostou Capire Fostou LÄ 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 RIPOSO RIPOSO VIL RIPOSO VIL RIPOSO VIL RIPOSO VIL PROVARE PRØVE USO BRU USO BRU USO BRU USO BRU LÄ CUCINARE LAVA MAD CUCINARE LAVA MAD CUCINARE CUCINARE LAVA MAD LEGGERE LÄS LEGGERE LÄS PARLARE TELE PARLARE TELE SCRIVI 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 PENSARE TENKE PENSARE TENKE CAPIRE FORSTÒ CAPIRE FORSTÒ LODE ROSE LODE ROSE RIPOSO VIL RIPOSO VIL PROVARE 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 UZO BRU UZO BRU CUCINARE LAVA MAD CUCINARE LAVA MAD TRITARE Riempire. BERE. Mangiare. Mangiare. Bisogno. BISOGNO. PROFO. BISOGNO. PROFO. PROFO. CONTARE. CELE. CONTARE. CELE. CONTARE. CELE. CONTARE. CELE. PAGARE. PICEL. PAGARE. PICEL. PAGARE. PICEL. PAGARE. PICEL. MODIFICARE. LEU. MODIFICARE. LEU. MODIFICARE. LEU. MODIFICARE. LEU. OM. OTTENERE. FO. OTTENERE. FO. OTTENERE. OTTENERE. FO. PRENDERE. PRENDERE. INPRESTITO. LOAN. PRENDERE. INPRESTITO. LOAN. PRENDERE. INPRESTITO. TRITARE. HOC. TRITARE. HOC. RIEMPIRE. FÜLE. RIEMPIRE. FÜLE. BERE. DREGUE. BERE. DREGUE. MANGIARE. SPISE. MANGIARE. SPISE. BISOGNO. PRUFO. BISOGNO. PRUFO. CONTARE. CELE. CONTARE. CELE. PAGARE. PICEL. PAGARE. PICEL. MODIFICARE. LEO. MODIFICARE. LEO. OTTENERE. FO. PO. OTTENERE. FO. PRENDERE INPRESTITO. LOAN. PRENDERE INPRESTITO. LOAN. PICEL. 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 SÄLGE Godere God fornòelse Godere God fornòelse Godere God fornòelse Godere God fornòelse Dipingere MÄLING Dipingere MÄLING Dipingere MÄLING Dipingere Mailing Invitare Invicir Invitare Invicir Invitare Invicir Invitare Invicir Trova Fine Trova Fine Trova Fine Trova Fine Tirare Taic Tirare Taic Tirare Taic Tirare Taic Spingere Scope Spingere Scope Spingere Scope Spingere Scope prendere te prendere te prendere te prendere te per rompere paus per rompere paus per rompere paus rompere pause interruttore contact interruttore contact interruttore contact interruttore contact vendere sell you vendere sell you Godere God fornòjelse Godere God fornòjelse Dipingere Mailing Dipingere Mailing Invitare Inviter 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 Trova Finde Trova Finde Tirare Teig Tirare Teig Spingere Scope Spingere Scope Prendere Tei Prendere Tei Rompere Pause Rompere Pause Interruttore Contact Interruttore Contact Turno Tour Turno Tour Turno Tour Turno Tour Seguire Construfo Serra Conseguire Re Mi Primaris Nर sentire scusa scusa speranza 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 preoccupazione bekymre preoccupazione bekymre preoccupazione bekymre preoccupazione bekymre amore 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 sorriso sorridere smi sorriso sorridere smi turno tour tour seguire seguire grido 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 sentire scusa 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 speranza hopper hopper speranza hopper preoccupazione bekymre preoccupazione bekymre amore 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 odiare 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 sorriso sorridere smi sorriso sorridere smi ridere green ridere green ridere ridere green dormire schien dormire schien dormire schien dormire schien sognare through sognare through sognare through di un occhiata controlla dai un'occhiata control dai un'occhiata controlla dai un'occhiata controllo spazzola boast spazzola post spazzola post spazzola post guidare cuore guidare cuore guidare cuore guidare cuore visita visit visita visit visita visita uccidere trebe uccidere trebe uccidere uccidere trebe conservare hol conservare hol conservare hol conservare hol perdere googlip googlip e perdere googlip e perdere googlip e perdere googlip e ridere grine ridere grine dormire Soon Dormire Soon Sognare Trim Sognare Trim Dai un'occhiata Controller Dai un'occhiata Controller Spazzola Burst Spazzola Burst Guidare Cure Guidare Cure Visita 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 Uccidere Trim Uccidere Trim Conservare Hol Conservare Hol Perdere Guglibe Perdere Guglibe Raccogliere Plug Raccogliere Plug Raccogliere Plug Raccogliere Plug Mettere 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 Seed Mettere Seed Mettere Seed Passaggio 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 Pesa Mostrare Arbis Impostato Set Impostato Set SET TRASPORTARE TRASPORTARE POSTA POSTA INVIARE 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 MOSSA DEVESA MOSSA DEVESA MOSSA DEVESA RESTARE PLIU RESTARE PLIU RESTARE PLIU RESTARE PLIU RACCOGLIERE PLOCH RACCOGLIERE PLOCH METTERE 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 SERE PASSAGIO PESA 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 MOSTRARE ADVISE MOSTRARE ADVISE IMPOSTATO SET IMPOSTATO SET TRASPORTARE PEER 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 POSTA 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 INVIARE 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 SEN MOSSA DEVESA MOSSA DEVESA RESTARE PLIU RESTARE PLIU TENERE HOL TENERE HOL TENERE HOL TENERE HOL AUTUNNO EFTO AUTUNNO EFTO AUTUNNO EFTO AUTUNNO SOFFIO PLIESE SOFFIO PLIESE SOFFIO PLIESE SOFFIO PLIESE CRESCERE DURGE CRESCERE DURGE CRESCERE DURGE MARRONE MARRONE BRUN MARRONE BRUN MARRONE BRUN GRIGIO CO GRIGIO CO GRIGIO CO GRIGIO CO ZIOLA LILE VIOLA LILE VIOLA LILE VIOLA LILE SENSATIONE SENSACTIONE FUSE SENACTIONE partido FUE SENACTIONE FUE ARRABBIATO WELL ARRABBIATO ARRABBIATO WELL ARRABIA ATO ARRABBIATO Beato, vred, triste, trist, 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 tenere, hold, tenere, hold, autunno, efto, autunno, efto, soffio, blese, soffio, blese, crescere, dyrge, crescere, dyrge, marrone, brun, marrone, brun, grigio, co, grigio, co, viola, lila, viola, lila, sensazione, føles, sensazione, arrabbiato, vred, arrabbiato, vred, triste, trist, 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 spiacente, spiacente, on school, spiacente, on school, spiacente, on school, tempo meteorologico, vera, tempo meteorologico, vera, tempo meteorologico, vera, tempo meteorologico, vera, ventoso, blesene, ventoso, blesene, ventoso, blesene, ventoso, blesene, ventoso, blesene, ventoso, Aspro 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 Salato Solo Eline Solo Eline Solo Eline Solo Eline Bellissimo Smok Bellissimo Smok Bellissimo Smok Bellissimo Smok Bellissimo Smok Brutto Cremi Brutto Cremi Brutto Cremi Brutto Cremi Spiacente Oddskyl Spiacente Oddskyl Tempo meteorologico Vær Tempo meteorologico Vær Ventoso Blésene Ventoso Blésene Nuvoloso Overskyl Nuvoloso Overskyl Aspro Sur Aspro Sur Salato Seltet Salato Seltet Solo Eline Solo Eline Bellissimo Smok Bellissimo Smok Bella Smok Bella Smok Brutto Cremi Brutto Cremi Affamato Sulten Affamato Sulten Affamato Sulten Affamato Sulten Piano Fuld Piano Fuld Piano Fuld Pieno Food Costoso Dührt Costoso Dührt Costoso Dührt Costoso Dührt A buon mercato Pili A buon mercato Pili A buon mercato Pili A buon mercato Pili Assente Fraveerne Assente Fraveerne Assente Fraveerne Assente Fraveerne Presente Til stede Presente Cistede Presente Cistede Presente Cistede Presto Purdi Presto Purdi Presto Purdi Presto Purdi Destra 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 Il giro Buon Il giro Il giro Buon Il giro Il giro Buon Malato Su Malato Su Malato Su Malato Su Affamato Sultan Affamato Sultan Piano Fu Piano Fu Costoso Costoso Dyrt Costoso Dyrt A Buon Mercato Billig A Buon Mercato Billig Assente Fraveerne Assente Fraveerne Presente Testo Presente Testo Presto Purdi Presto Purdi Destra Buon Destra Buon Il giro Buon Malato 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 Su Appena Lì Appena Lì Appena Lì Appena Lì Sicuro Sicuro Sega Sicuro Sega Sicuro Sega Sega Assedato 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 Dispessore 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 Magro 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 Debole Svei Debole Svei Debole Svei Debole Svei Forte Steak Forte Steak Forte Steak Tutti e due Beg Tutti e due Beg Tutti e due Beg Tutti e due Beg Attraverso It course Attraverso It course Attraverso It course Attraverso It course In giro Conto In giro Conto In giro Conto In giro Conto Appena Lì Appena Lì Sicuro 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 Assettato Tosti Tosti Di spessore Ciuk Di spessore Ciuk Magro Ciun Magro Ciun Debole Svei Debole Svei Pr지는 ve přes Strong glo王 Extreme Forte Starek Stars Best Wege Wege Each Jumbo Each A 一 loot conto in giro conto arretrato paulens arretrato paulens arretrato paulens arretrato paulens dietro a me liedrò a me liedrò a me liedrò a me liedrò a me lieva Può essere moschei Mai altri Mai altri Mai altri Abbastanza Cemeli Abbastanza Cemeli Abbastanza Cemeli Abbastanza Cemeli Insieme insieme prima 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 sempre altid sempre altid sempre Altid Sempre Altid Fra Mellem Fra Mellem Fra Mellem Fra Mellem Finore Så lenge Finore So lenge Finore So lenge Finore So lenge Arretrato Paulens Arretrato Paulens Dietro a Pei Dietro a Pei Può essere Moschee Può essere Moschee Mai Altri Mai Altri Abbastanza Timmeli Abbastanza Timmeli Insieme Samen Insieme Samen Prima Før Prima Før Sempre Sempre Altid Sempre Altid Fra Mellem Fra Mellem Finore Så lenge Finore Så lenge Spir